Mi fanno morire quando si arrabbiano Su, uno, due, avanti, avanti, lasciati forzare, su Lo senti che ritmo piccola? Smettila di stare a alzare al balla Su Che diavolo vuoi? Voglio ballare con la ragazza Questa è mia, cercatene un'altra No, è mia, lasciala subito Andiamo Andiamo E che aspetta? Fermi ragazzi, lasciatela a me Forza, ricominciamo Ora ti faccio saltare io maglialeggiando Su, avanti Spacco la faccia Assaggia questo Su, avanti, lasciatela a me Ehi, Bob! Puoi provare questo? Puoi provare questo? Esatto! Come va, contratto… Torni con Gallico? Poi che ti fai per lì. Hai raggiore! Vai! Avete! 為 te rendi una relazione, come le ore? Guarda! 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 Grazie Lì小亮, Lì小亮 Grazie Gidi, signor.